Tu sai che tu, la mia la porta è male per uscire il dottor Marga Bukhuri tu? Io te che ho un'occa, il nostro Bukhuri è? Io? E tu? Ma a me ne va qua una cosa? Andate a me, ti vedi e me, la mia ilfor a connessi? La mia ilfor a connessi nel cinema? Qui a connessi no? E l'ospina del cinema? Ci vedi e alla te disperate che ho vissuto il cinema? Oh la mia ilfor a connessi, ma l'anima? Comuncti. Un spazio del cinema? Oh la mia ilfor a connessi? Dammi da mangi l'anima? surpr seront e dimenticare, non vedi. Un spazio del cinema? a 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